Immagina di scoprire che la tua vita tranquilla nasconde un segreto devastante. Alice, una moglie apparentemente perfetta, trova emozioni inaspettate nelle attenzioni di un giovane fattorino. Ma quando suo marito scopre tutto, le conseguenze sono devastanti. Lascia un like e iscriviti al canale. Il tuo supporto è fondamentale per permetterci di continuare. Iniziamo! Mi chiamo Alice, ho 38 anni e sono sposata con Luca da 10. La nostra vita è tranquilla, quasi piatta, scandita dalle solite abitudini. Lavoro, casa, qualche cena tra amici e serate passate davanti alla televisione. Luca è un uomo affidabile, il marito perfetto agli occhi di chiunque. Ma forse è proprio questa sua prevedibilità che, col tempo, ha iniziato a spegnere in me quella scintilla che avevamo all'inizio. La mia giornata sembra sempre uguale e il nostro matrimonio, pur essendo stabile, ha perso ogni emozione. Ultimamente ho iniziato a fare sempre più acquisti online. I pacchi che arrivano riempiono la mia routine con piccole novità che riescono a spezzare, almeno un po', la monotonia quotidiana. Un giorno, durante una delle tante consegne, aprii la porta e mi trovai davanti un fattorino che non avevo mai visto prima. Era giovane, forse sui 25 anni, con un sorriso disarmante e una gentilezza che mi colpì immediatamente. «Buongiorno, ecco il suo pacco», disse, porgendomi il pacchetto. Gli sorrisi, ringraziandolo, ma sentii un brivido inaspettato quando i nostri sguardi si incrociarono. Era una sensazione che non provavo da tempo, un'emozione che mi sorprese e mi lasciò affissare la porta anche dopo che se ne era andato. Il giorno seguente mi ritrovai a sperare che fosse ancora lui a portarmi i pacchi. Per qualche motivo, quell'idea mi rendeva euforica e, come se il destino volesse darmi una risposta, proprio lui si presentò alla porta con un nuovo pacchetto. «Ci incontriamo di nuovo, signora Alice», disse con un sorriso complice. Quella frase mi colpì e senza nemmeno riflettere risposi: «Oh, puoi chiamarmi Alice, senza il signora». Entrambi ridemmo e da quel momento iniziò a instaurarsi una certa confidenza. Ogni volta che mi portava un pacco, si tratteneva qualche minuto a parlare, chiedendomi del mio lavoro, delle mie giornate, ascoltando con interesse ogni parola. Mi sentivo di nuovo viva, come se fossi tornata ad avere 20 anni, come se quella giovinezza che sentivo di aver perso stesse tornando a riempire la mia vita. Le settimane passavano e lui continuava a fare le consegne. Ogni incontro era un piccolo momento di evasione, una parentesi di leggerezza nella mia routine. Una mattina, dopo avermi portato un pacco particolarmente ingombrante, mi offrì il suo aiuto per portarlo in casa. «È troppo grande per lasciarlo qui fuori», disse, lanciandomi uno sguardo che sembrava voler dire qualcosa di più. Una volta dentro, ci trovammo entrambi fermi nel soggiorno, avvolti in un silenzio carico di tensione. «Grazie davvero. Sei stato gentile», dissi, ma lui si avvicinò un po' di più, guardandomi intensamente. «Alice, posso dirti una cosa?» La sua voce era un sussurro e prima che potessi rispondere mi prese delicatamente la mano. Sentii un brivido lungo la schiena, un'emozione che non provavo da anni. Non riuscivo a respingerlo e in un istante ci ritrovammo a baciarci, un bacio travolgente e carico di emozione. Da quel momento ogni consegna era diventata un pretesto per incontrarci, per vivere quel desiderio proibito che ci legava sempre di più. Ci vedevamo di nascosto, quando ero certa che Luca non sarebbe tornato. Bastava un messaggio, una scusa per un pacco mancante, e lui si presentava a casa mia. Ogni incontro era un susseguirsi di sguardi complici, di abbracci
e baci carichi di passione. Vivevo un'esistenza doppia. Da un lato c'era la vita di tutti i giorni, con mio marito e le solite abitudini. Dall'altro c'era quella relazione segreta che mi faceva sentire viva. Ogni volta mi dicevo che sarebbe stata l'ultima, che non potevo continuare. Ma quando lui bussava alla porta e vedevo quel sorriso, dimenticavo ogni proposito di fermarmi. Non ci volle molto perché Luca iniziasse a notare qualcosa di strano. Era un uomo abituato alla mia presenza, alla mia costante prevedibilità, ma ultimamente ero più sfuggente, più riservata. Una sera, mentre stavamo cenando, mi guardò con uno sguardo indagatore. Alice, sembri diversa ultimamente. Va tutto bene? Mi sentii gelare, ma cercai di rispondere con naturalezza. Sì, è solo il lavoro, niente di che. Ma dentro di me sapevo che i suoi sospetti non si sarebbero fermati lì. Ogni volta che guardava il mio telefono o che notava una consegna extra, sentivo che il suo sguardo si faceva più attento. Decisi di fare più attenzione, di limitare gli incontri, ma la tentazione di vederlo era troppo forte e bastava un messaggio del fattorino per far vacillare ogni mio proposito. Un giorno, mentre ero a casa da sola, ricevetti un messaggio dal fattorino. «Posso passare da te oggi? Ho un pacco speciale». Quel messaggio mi fece sorridere e senza nemmeno pensarci accettai. Poco dopo sentii il campanello suonare. Aprii la porta, pronta a quell'incontro segreto che ormai mi era diventato indispensabile. Ma mentre lui entrava e ci scambiavamo uno sguardo complice, non ci accorgemmo che Luca era rientrato in anticipo dal lavoro. Non sentii nemmeno la porta aprirsi, troppo persa in quel momento. «Alice, cosa sta succedendo qui?» La sua voce spezzò quel momento e mi sentii sprofondare. Mi girai di scatto e lo trovai sulla soglia, con uno sguardo che tradiva rabbia e incredulità. «Luca, posso spiegarti?» Iniziai, ma lui scosse la testa, visibilmente scosso. «Con il fattorino, Alice, come hai potuto?» Non riuscivo a sostenere il suo sguardo. La delusione e il dolore nei suoi occhi mi colpirono come un pugno. In quel momento capii quanto avevo messo a rischio. Nei giorni successivi, Luca si allontanò da me, evitandomi a ogni occasione. Tentai di spiegargli, di fargli capire che avevo agito spinta da una crisi personale, che quel desiderio era stato solo un momento di follia. Ma ogni tentativo era inutile. «Non è solo una questione di tradimento, Alice», mi disse una sera, con voce calma ma carica di dolore. «Hai spezzato la mia fiducia e non so se riuscirò mai a perdonarti». Quelle parole mi colpirono profondamente. Vedere l'uomo che avevo amato ridotto a quel silenzio gelido mi fece capire quanto lo avessi ferito. Tentai di convincerlo a darmi una seconda possibilità, ma lui era irremovibile. Alla fine, Luca decise di lasciarmi. Mi disse che non poteva più vivere con me, che non riusciva a guardarmi senza pensare al tradimento. Si trasferì da un amico, lasciandomi sola nella nostra casa piena di ricordi. Mi sentivo devastata, ma sapevo di essere l'unica responsabile di quella distruzione. Provai a contattare il giovane fattorino, ma anche lui, forse per paura o per vergogna, smise di rispondere. E così mi ritrovai sola, senza più alcuna distrazione o scusa per riempire quel vuoto. Ogni giorno che passava era un susseguirsi di rimorsi e sensi di colpa. Rivedevo gli istanti passati con lui e mi chiedevo come avessi potuto rischiare tutto per una passione effimera. Guardavo la casa ormai vuota, le foto di me e Luca, e mi rendevo conto di quanto avessi distrutto con le mie stesse mani. Mi svegliavo ogni mattina
con il pensiero di ciò che avevo perso e il senso di colpa cresceva come un'ombra. Volevo ritrovare Luca, chiedergli scusa, cercare di recuperare ciò che avevo perso, ma sapevo che non sarebbe mai più stato possibile. Ora vivo sola, in una casa che mi appare fredda e priva di calore. Gli incontri segreti, quella passione inaspettata, sono ormai solo un ricordo amaro. Ogni giorno cerco di fare i conti con il peso delle mie azioni, con la consapevolezza che il desiderio di un momento mi ha portato a distruggere il mio matrimonio. Forse, un giorno, Luca riuscirà a perdonarmi, ma so che non potrò mai cancellare il dolore che gli ho causato. Questa è la storia di Alice, una donna che ha messo in gioco tutto per un attimo di passione e ora si ritrova sola a convivere con le conseguenze delle sue scelte. Cosa pensi di questa vicenda? Raccontacelo nei commenti. Siamo curiosi di conoscere la tua opinione. Se vuoi ascoltare altre storie come questa, iscriviti al canale e attiva la campanella per non perderti nessun video. Grazie per averci seguito, ci vediamo alla prossima storia!